di alcune parole che appare nel dizionario di Giuseppe Boerio, e i termini che vado a approfondire ancora sono i feri a San Marco, che appunto è stato appare dal dizionario del dialetto veneziano di Giuseppe Boerio, e io vorresti mettere tutti su un documento di Google perché mi pare importante tenerli in ordine, diciamo. E il primo che vado a parlare è il Marcoin. Cosa voleva dire Marcoin? È il nostalgico della Repubblica Veneta, fedele di San Marco. Nostalgic of the Venetian Republic, faithful to Saint Mark. Nostalgic della République de Venise, fidel a Saint Mark. E il Boerio diceva, aggiunto che dopo 30 anni da che è caduta la Repubblica Veneta si dà il soldo veneto che ora è quasi sparito. Added that after 30 years from the fall of the Venetian Republic it is given to Soldo Veneto, which has now almost disappeared. Ajoutait qu'après 30 ans depuis la chute de la République vénitienne, il est donné un Soldo Veneto qui a maintenant presque disparu. Ecco, naturalmente questa traduzione è un fiato molto concreta, insomma molto vicina a quello che già ha scritto, non sta proprio, forse traduce sta bene. Comunque, partea per Mar San Marco, frase veneziana detta durante le guerre dell'Armata veneziana, frase veneziana detta durante la guerra dell'esercito veneziano. Venetian sentence shouted out by the Venetian army during the wars of the Republic in honor for land for sea Saint-Marc. Phrase vénitienne criée par l'armée vénitienne pendant les guerres de la République, en honneur de la terre de la mer Saint-Marc. E poi in altre lingue così. San Marchetto, cosa c'era San Marchetto? Praticamente il San Marchetto c'era una bettolina, infatti il Boerio dice perché il San Marco c'era quello più grande, insomma una bettola più grande, infatti dice bettola taverna. E qua spiega, San Marco, bettola taverna, piccola osteria dove si vende il vino a minuto, detta San Marco dall'uso che aveva ai tempi della Repubblica, di tenere sopra la porta di tali bettole l'insegna pubblica, ossia lo stemma di un leone, con le ale che era emblema di San Marco Evangelista, protettore e patrono del governo. Ora questa voce è quasi in disuso, italianamente in disuso. E poi il detto, per esempio, che dice voltare il muso a San Marco, questa è una frase di gergo dei barcaiuoli, vale dare ad intendere una cosa per un'altra, burlare, corbellare. Lang sentences said by the boatsman, hawks salmon, the right salmon. In francese, phrase en argot dit par des bateliers, tromper quelqu'un, se moquer de quelqu'un. E poi la stessa cosa ho visto che c'era anche sul dizionario tascabile delle voci e frasi particolari del dialetto veneziano compilato da Pietro Contarini. Poi c'è l'altro San Marcoin, che è il stesso del Marcoin, quindi nostalgico della Repubblica Serenissima. Questo è quanto riguarda
i termini di San Marco riferenti a San Marco. Ci vediamo al prossimo video.